la pena di vedere Camerino tutta chiusa e puntellata. L'Italia che trema e poi diventa ostaggio della burocrazia e della furbizia. Mi piace Reggio Emilia, il Duomo di Modena, lo stupore tenuto al chiuso, la cattedrale di Trani tutta luce. Mi piace l'Italia che sa di terra, spero che resista la campagna intorno a Roma, spero che resistano gli ulivi del Salento, i pastori sardi, le vacche di Accettuna. Napoli l'ho capita da poco, e così pure il Cilento. Stessa regione, ma tutto un altro senso. Torino e il Piemonte, lucido e senza disincanto, la sorpresa di sentire Milano come un posto tranquillo, il cimitero monumentale e i molti cimiteri che ho incontrato da Scario a Re di Puglia. L'Italia dei confini, penso alla Fossa Bradanica, il castello di Monteserico, Altamura, Gravina, Matera Anatolica e Bizantina. L'Italia è bella perché ha tante storie e tante geografie. Genova e Trieste, Ragusa e Rovereto, Pomponesco, il silenzio della grande pianura. L'unico rumore in piazza arriva da una fabbrica lontana 2 chilometri. Procida, isola paese, Sardegna che sa di Australia e vento, Pantelleria dolce e silenziosa. È un'isola pure la Calabria, Riace e Pentedattilo, il mare di montagne del Pollino, la Sila e l'Aspromonte, e la montagna che ti mette in salvo dalla modernità incivile che ci ha rubato ogni pianura. L'Italia fatta capannone e officina, villetta, cancello, pompa di benzina. Prima di tornare a Bisaccia non posso dimenticare Campo Imperatore e la riga azzurra dei Sibillini, Pizzo Ferrato e i piccoli paesi che non devono morire, le vecchie di Andretta e di Montaguto, gli alberi soli in mezzo ai campi arati, il sole di ottobre a Porto Badisco. Il sogno dell'Italia che ancora non ho visto.